Dopo la nona di Beethoven che ho cantato, stavolta ci sarà la marcia, sai che c'è la marcia di Radeschi? Di Radeschi, certo. Questa è la marcia della Juve. ... Coroniamo Marcello Chirico con la corona di Radeschi. Sì, ma sembra un primate, c'è la marcia di Radeschi e c'è uno che fa così. Ma che fregno! Allora, eccolo qui. Non fargli male! Chiusura per Melli! No! Allora, fermi qua!